Guarda, guarda come fa Ti piace mangiare la pasta? Lo vuoi? Nonostante che non è cedito No, no, no Perché l'acqua è... Carlo la vuole L'avrebbe vietato, l'avrebbe vietato Magari non si ricorda Magari non si ricorda Magari non si ricorda aspetta aspetta, riscendiamo con l'altra feda feda, vuol vedere la sopra feda e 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